Sarà che sono un uomo molto fortunato, sì, lo confesso, nella mia vita ho realizzato tanti, tanti sogni. Sarà che nonostante tutto non sia più un ragazzino, non ci penso per niente a smettere di sognare. Ha ancora un cassetto pieno di sogni Massimo Ranieri, portati adesso sul palco del Prato ad Arezzo. Uno straordinario viaggio tra canto, recitazione, danza, racconti inediti ed ovviamente brani cult da perdere l'amore a rose rosse passando per se bruciasse la città. Massimo Ranieri, cantante, attore, showman, ha portato anche in città il suo tour estivo Tutti i sogni ancora in volo. Uno degli appuntamenti più attesi dell'estate a retina organizzata dalla fondazione Guido d'Arezzo. Dai grandi successi ai singoli dell'ultimo album di inediti, appunto, Tutti i sogni ancora in volo. Un concerto che oltre al suo incredibile e vastissimo repertorio ha celebrato prima di tutto l'amore. Che meravigliosi!